le manine salmanini la più bella la prendo io le manine sconcidono il nostro paese con la primavera sono delle manine di cui che girano vagano qua e vagano anche la sorvolano il cimitero di cui tutte riposano in pace sorvolano il lungo mare con i tedeschi date si che il freddo non lo sentano loro ai al vagano vagano giron lancio gironzano gironzalon vagano vagano vagano